Quella che inizia oggi è una delle sfide politiche più esaltanti della storia autonomistica della Sardegna. Per la prima volta nasce una coalizione del popolo sardo. Niente sinistra, niente destra, soltanto gli interessi primari della Sardegna e del popolo sardo. Da una parte gli interessi ideologici che hanno diviso i sardi per tanti anni, che hanno fatto lo spartiacque tra l'interesse primario della Sardegna e quello dei partiti nazionali e italiani. Oggi si tratta di mettere al centro di tutto l'interesse primario della nostra terra, del nostro popolo, mettere da parte quei retaggi ideologici che ci hanno diviso, che ci hanno separato, che ci hanno fatto perdere di vista l'interesse primario della nostra terra. Nasce per questo motivo la coalizione del popolo sardo, per contrastare quegli interessi che hanno schiacciato la Sardegna e i sardi, dalla Tirrenia all'Alitalia, dall'ENI all'Enel, quegli stessi poteri che i partiti nazionali di destra e di sinistra, alleati, continuano a difendere contro la Sardegna. Bisogna reagire ed è per questo motivo che abbiamo fatto nascere una coalizione che mette insieme i movimenti identitari, i movimenti rivoluzionari, indipendentisti, ma insieme alle forze moderate che vogliono costruire la libertà della Sardegna e dei sardi. Una libertà economica, una libertà sociale, culturale, che sappia davvero mettere davanti a tutto l'interesse primario della nostra terra. È una sfida alta, difficile, ma che può essere raggiunta se i sardi, anziché dividersi tra destra e sinistra, metteranno davanti a tutto l'interesse della propria comunità. Ed è questa la sfida più alta che noi vogliamo in qualche modo con questa nostra proposta politica mettere sull'agone della prossima sfida elettorale. Io ho accettato l'investitura unanime che mi è venuta da tanti movimenti che costituiscono la coalizione del popolo sardo. So di avere davanti a me una sfida importante per il futuro della Sardegna. So di aver votato per 1200 volte in Parlamento contro le indicazioni del mio partito e delle coalizioni nazionali. So che occorre la testa alta e la schiena dritta per contrastare quei poteri forti che non possono essere lasciati nelle mani di quei partiti nazionali che sostanzialmente sono alleati con loro e contro la Sardegna. Per questo bisogna reagire, bisogna accettare questa sfida ed essere ognuno di voi protagonisti nel proprio futuro. Futuro che è prossimo, futuro che si costruisce nelle prossime elezioni regionali, non lasciando la scelta tra destra e sinistra, ma scegliendo la Sardegna e scegliendo i suoi interessi primari. Per questo motivo, annunciandovi la nascita della coalizione del popolo sardo, sono a chiedervi anche di essere protagonisti, protagonisti nelle liste, nella progettualità, in questa campagna elettorale che sarà di lotta e di proposta, perché la Sardegna ha bisogno di ogni sardo, di ognuno di voi, di donne e di uomini che sappiano essere liberi, che sappiano costruire da soli il proprio futuro.